Frate, ma dove sono in discoteca, frate? Ma non lo vedi che tipo da discoteca, frate? Per questo che mi hanno dato il libretto rosso, se no in discoteca rimorchiavo troppo, frate. Dici donna, dici danno, frate. Dici fratellino, lo condanno. E così, frate, solo perché sono fratellino, condanna gratuita, frate. È la regalata, frate. Ci tenevo a chiarire alla vigilanza che sto tornando a casa, Sto tornando a casa senza che ci preoccupiamo, ero andato a prendere solo un pezzo di pizza, eccolo. Ora sono sulla via di casa. Ah, cioè questa è per te. Io quando t'hanno bevuto, diciamo che sono stato piuttosto male, te dico la verità, perché comunque credevo in te e sono stato l'unico a crederci, sinceramente. Però questa cosa, io che tu hai messo le mani addosso a una donna, no, non te la posso far passare, non ti posso perdonare, perché se ti perdono io è finita. Tu non cambierai mai. Io sto ancora con la speranza che quella testa di cazzo possa cambiare. Perciò permettimi, ma io non ce l'ho con te, ce l'ho con te a morte. Ce l'ho con te perché sei un pezzo di merda, ce l'ho con te perché sei un uomo senza valori, ce l'ho con te perché sei un uomo senza principi. E quindi ti ripeto, non posso perdonarti, perché ti ripeto, se ti perdonassi io, tu non capirai mai il tuo errore. Ed il tuo errore è stato mettere le mani addosso ad una donna. Poi ci può avere ragione, ci può aver torto, quella ha esagerato, quell'altro ha detto questo, quell'altro ha detto quello. A me non me ne frega un cazzo. Il concetto di base che non dovevi mettere le mani addosso ad una donna. Fin quando tu non capirai questo, col brasiliano non c'è proprio pace, fratelli. Se vuoi far pace col brasiliano, se no sti cazzi, ma chi te sei in culo, già. Bello, frate. Frate, stavo a pensare di tatuarmi il codice fiscale in faccia, però non ho più spazio. Dove cazzo mi hanno dato il codice fiscale?